A partire dalla metà del mese di febbraio, l'amministrazione comunale di Portogruaro ha iniziato lo spostamento di alcuni banchi del mercato settimanale presenti in Piazza della Repubblica e sull'Easton. L'obiettivo è quello di svuotare gradualmente la facciata del Palazzo Municipale, rendendo più agevoli gli accessi ai locali comunali e più agili i percorsi pedonali della piazza. Una decina di operatori sono già stati ricollocati in Corso Martiri della Libertà, in via Abbazia e Borgo San Giovanni, ma molti di quelli che ancora sono presenti di fronte al municipio sono contrari a questa iniziativa. Al comune è stata contestata l'assegnazione dei nuovi posteggi che sta avvenendo sulla base della graduatoria di anzianità dei soli venditori ambulanti operanti in piazza, senza coinvolgere il resto del mercato. Gli operatori si sentono abbandonati dalle istituzioni, ma promettono battaglia. Una bella gatta da pelare per il sindaco Bertoncello. Giovedì, giornata di mercato, siamo andati ad intervistarne alcuni per capire le ragioni del loro dissenso. Io sono Ferro Michele, sono un frequentatore del mercato fra i più anziani, fra i pionieri, quando c'era mio padre prima di me. Di conseguenza oggi c'è questo spostamento che dobbiamo accettarlo, non avevo ombra di dubbio su questo, però lo accettiamo fatto su una maniera che non ci venga a penalizzare noi, quando essendo più vecchi non vogliamo essere relegati sui posti periferici di questo posto. Se è uno spostamento da farsi, che sia rimesso in gioco tutto il mercato, perché non mi sembra giusto che uno che è arrivato da qualche anno che si trova su dei posti di privilegio rispetto a quello che andrebbe a capitarci a noi. Solo questo chiediamo, non è che ci opponiamo allo spostamento. E al momento invece questo principio di anzianità non sarebbe rispettato? Ma c'è sentore almeno di questo, non posso dire che non sia rispettato, però c'è sentore che stiano facendo le cose un attimino. Sicuramente a me non andrebbe bene di andare lontano da dove sono adesso, in quanto il cliente ti viene a cercare dove sei, dove è abituato a venire a trovarti. Il cliente purtroppo è affezionato al posto. Comunque vedremo cosa faranno, perché hanno fatto una cosa che non dovevano fare, hanno già spostato 3 banchi e si sono messi dove hanno trovato il miglior posto. Adesso spetta a noi gli ultimi posti. Questo non vedo che sia una cosa, è una cosa vergognosa. Cioè lei dice, verranno spostati altri venditori ambulanti, voi sarete gli ultimi ad essere spostati, di conseguenza a voi verranno assegnati i posti diciamo più brutti o meno. È questo che voglio dire. Quindi quello che sarebbe da fare, se ho capito bene, è che se spostamento ci deve essere, non deve essere fatto a bocconi, ma in un insieme. Invece hanno già fatto qualche spostamento, perché Borgo San Giovanni va senza camion, non si può lavorare senza camion. Cioè perché vi hanno detto, ho sentito, che in Borgo San Giovanni i banchi possono essere esposti ma non assieme anche al furgone, sì. Cioè voi dovreste arrivare col furgone, scaricare la merce, spostare il furgone. È come che dicessi al sindaco venga in ufficio ma resti fino a mezzogiorno senza sedia. Cosa dice lei? E io vado! Noi non possiamo lavorare senza camion, tutte queste scatoline che abbiamo. E vi hanno spiegato anche il motivo perché non potete restare con il furgone? Perché c'è la chiesa e non si può. Ma qui c'è anche il Duomo, siamo in centro e non ci sono pure i furgoni. Purtroppo. È una chiesa diversa quella? Si vede. Il parroco forse è diverso. La nostra è un'opinione comunque comune di tutti gli ambulanti della piazza che se ci devono essere dei lavori noi saremo comunque contrari a questi lavori perché il mercato è bello che sia in centro, comunque non siamo contrari al 100% anche perché sappiamo che comunque il progresso deve andare avanti e la piazza deve essere magari rinnovata, però vorremmo che venissero diciamo, applicate quelle che sono le regolamentazioni, cioè che i banchi vengano spostati con un determinato criterio in base sicuramente all'anzianità dei posteggi e non come è stato fatto adesso diciamo spostando qualche piccola quantità di banchi che quindi inficia quella che è la nostra anzianità, per esempio anche
qui in piazza ci sono degli ambulanti che sono qua, forse sono i primi che sono venuti al mercato di Portogruaro. Diciamo l'amministrazione comunale si è avvalsa per loro e lo spostamento, essendo fatto per piccole parti di mercato, non deve essere, diciamo, ristrutturato globalmente secondo quello che ha detto l'amministrazione, mentre noi vediamo che appunto spostando 4 o 5 banchi alla volta alla fine una consistente parte di banchi viene spostata. Ma quanti banchi saranno più o meno qua in piazza, compreso anche il listone, occhio e croce? Saranno una quarantina di banchi penso. Su quanti? Su 80, 100? Siamo un 180, in pratica un quarto del mercato verrebbe spostato. Quindi è una parte consistente, sì, anche perché si parla del centro, no? Di una zona... Proprio il centro, perché il mercato è nato qua in piazza. In questa zona qua dove ci sono gli spostamenti si trovano i banchi più vecchi del mercato, quelle con le licenze più vecchie, quelle che hanno iniziato a fare il mercato qua a Portogruaro. E questo qua alla fine è il cuore del mercato, è dove è nato il mercato a Portogruaro e loro vogliono toglierlo. Perché oltre a noi, che è un danno, oltre che di immagine, i clienti non ti trovano più. I clienti sono abituati a trovarti qua, noi siamo da 30 anni che siamo qua con il nostro banco e arrivano qua, non ti trovano, non sanno dove andarti a cercare. E in più anche tutte quante le attività fisse di Portogruaro, i bar, i negozi, ne risentiranno di questo, perché noi dove siamo stati spostati dal centro, i negozi hanno calato le proprie vendite. Ma voi avete avuto un incontro con l'amministrazione, voi venditori ambulanti? Alcuni di noi sono andati, quelli che sono in questo momento, che sono interessati agli spostamenti. Gli altri, come noi sappiamo che anche qua noi verremo spostati, nel momento in cui decideranno di spostarsi allora ci chiamano, perché loro fanno a blocchettini, quindi noi non possiamo neanche, per la legge va bene così, è una cosa secondo me ingiusta, che chi verrà spostato alla fine qua non ritornerà più, perché qua devono essere fatti dei lavori e di 40 banchi che sono interessati ne saranno ritornati una decina mi sembra, al massimo 5-6 banchi. Ci troviamo qui in via Roma. Sì. E il problema che lei mi sta sollevando è il fatto che lei come venditore ambulante non può più entrare con il suo... mezzo e aprire il telo perché da quando hanno fatto i lavori dicono che si rovina la pavimentazione. Quindi lei ogni volta che viene qui a Portogruaro viene con il furgone, scarica la merce, porto il furgone in villa e dopo rientro per ricaricare la merce. Perché quindi entro e esco 2 volte dal mercato praticamente. Se il furgone lo lascio qua, solo quando piove si può lasciare il furgone. Quando piove cosa cambia? Appunto, quando piove si può lasciare e quando c'è sole bisogna portarlo via, non so che differenza fa, comunque questo è quello che hanno deciso. Ma chi è che ha detto questo? L'amministrazione comunale? L'amministrazione comunale. Cioè si può entrare con il furgone, però il furgone non può rimanere durante tutto il tempo del mercato. Però possiamo entrare solo quando piove, che è un controsenso. Sì, perché non allora, quando c'è il sole devo entrare, uscire per scaricare e per caricare uscire 2 volte. Faccio 4 manovre che è assurdo. Se mentre mi lasciano entrare col furgone una volta solo, semplicissimo. La ragione è perché si rovina la pavimentazione? In teoria, per quello che ci hanno raccontato è perché roviniamo il pavimento. Però quando entrano con i furgoni più pesanti come quello di biancheria, di bar, entrano superiore ai 50 quintali, che non è... Ma una cosa del genere le capita anche in altre piazze? Solo a Portogruaro? Trovo assurdo, quando piove mi lasciano entrare. Sì, quando piove. Quando c'è il sole non posso entrare. Allora il pavimento si rovina solo quando piove o quando c'è il sole? Questo voglio sapere. E questo va avanti, mi dicevano, da parecchi anni? Hanno 10 anni. E quindi voi cosa chiedete? Chiedete di avere la possibilità di tenere qua il furgone?